Boom, bitches! Yeah, fucking yeah! Bella a tutti ragazzi, eccoci qui su un nuovissimo video di Minecraft. Sto cercando il sole. E ragazzi, sono stato un po' giù in miniera e ho raccolto un po' di materiali. E come avete potuto vedere, sono già riuscito a trovare dei diamanti. E alla grande ragazzi, alla grande. In più ho trovato anche qualche lapislazzulo e un po' di redstone. Il resto è tutto giù ragazzi. Ho trovato un altro po' di ferro. Allora io direi di farci il secchiello ragazzi, perché oggi andremo a costruire una farm di grano. Allora ci servirà anche una zappetta, quindi la facciamo così. E se non sbaglio è così, esatto. E i semini ce li abbiamo. Ok, abbiamo tutto ragazzi. Costruiamoci anche una pala. E ora non ci resta altro che decidere Ops. E ora non ci resta altro che decidere dove andare a costruire questa farm di grano. Allora ragazzi, io avevo pensato di costruirla qui dietro casa, perché penso che comunque ci sia abbastanza spazio qui. Perciò iniziamo a spianare il territorio. Allora ragazzi, per voi sarà passata una manciata di secondi, probabilmente per me è passato, è passata quasi una settimana praticamente, perché no, una settimana no, però qualche giorno, perché ho iniziato a registrare domenica. Allora adesso una volta che abbiamo presa piana questa zona, abbiamo tolto tutto quello che non ci serve. Allora io direi di metterci innanzitutto a fare qui tutto verde in modo da rendere più uniforme e più carino insomma la zona, e quindi ci rimettiamo un'altra volta a scavare. Una volta fatto questo passiamo alla costruzione della nostra farm di grano. C'è anche una certa esigenza di farci un magazzino ragazzi. E quante vite passate a scavare e a tappare buchi? Già, piazziamo anche questi ultimi pezzi di terra intanto si è fatta notte. E ora mi serve della legna e devo farmi qualche altra ascia. Ragazzi, ho una paura tremenda a girare di notte, devo assolutamente trovarmi delle pecore, perché ragazzi non è possibile continuare così. Allora, ho un po' paura ad addentrarmi in questo due zombie. So che non sono nulla ragazzi, ma io ho paurissima. Guardate quanto mi sto prendendo, sono solamente due zombie ragazzi. Va bene, ragazzi c'è un creeper. Io ho assolutamente due ragni. E proviamo a stampare questo. Non so farci perfetto, perché mi piacerebbe tanto avere, eccolo, direi di fare così. Mettiamo, non esplodere, non esplodere, no, grazie, non esplodere, maledetta ragna, vai via, no, creeper, no, esplodere. Ok, se esplode un attimo ragazzi non farà più un danno, però il ragno si sta facendo male. Aia, aia, muori, muori, maledetto, ok. Adesso ammazziamo il creeper.
non è morto. Va bene, però non si è fatto un danno esagerato. E adesso possiamo farci l'arco, ragazzi. L'arco, vi rendete conto? Si fa così se non sbaglio l'arco, ragazzi. Tac, ecco l'arco. Non so parlare, televisione. Allora, una volta presi, io direi di metterli a posto, ragazzi. E si fa in questo modo, praticamente se ne devono mettere 4 perché questo tipo di albero cresce solo in questo modo. Adesso ci facciamo delle fence che, se non sbaglio, si facevano in questo modo, ovvero due di questi di qui, due dall'altra parte e poi, esatto, perfetto. Allora ragazzi, ho deciso di farla un po' più piccola di quanto avevo previsto perché comunque alla fine non ci serve chissà quanto grano, perché la faremo di queste dimensioni all'incirca. Allora prendiamo Dark Oak Wood e facciamo una cosa di questo tipo. 1, 2, 2, 3, 4 e 5 e poi ci allontaniamo di 1, 2, 3, 4, 9 e 10 blocchi, 10 blocchi e facciamo 2, aspetta 2 ragazzi la torcia, 3, 4 e 5, ok, e lo facciamo lungo 12 e rifacciamo la stessa operazione che abbiamo fatto dall'altra parte. Ok, una volta fatto questo prendiamo le fence e facciamo una cosa di questo tipo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 e 4 e lasciamo lo spazio centrale e poi andiamo a mettere le fence intorno al nostro, chiamiamole recinto proprio.
Ok, poi avrò bisogno di molti scalini e gli scalini ragazzi si fanno così, esattamente. Mm, non so per la precisione quanti me ne serva, quindi ne farò finché lo riterrò opportuno, o finché appunto il materiale che ho me lo consente. Ne ho 28. Non credo bastino. No, non credo bastino. Allora, intanto riempiamo di terra questo spazio. Ok ragazzi, ho uno spazio e 4 di scalini e credo che dovrebbero bastare. Quindi questo è ok. Poi ragazzi dobbiamo fare una cosa di questo tipo, ovvero mettere delle sensor, dovrò farmene delle altre ai lati di questa colonna. Ok, in modo da fare un cancelletto anche sopra, al momento facendo così. Poi una volta fatto questo andiamo su, no così, e mettiamo degli scalini in questo modo. Ok, e per il grano praticamente ci basterà fare così. Ok ragazzi, cambio di programma, qui facciamo in questo modo, in modo tale da lasciare più spazio alla coltivazione. Per piantare i semini bisogna arare la terra in questo modo qui. Dovrei averne a sufficienza. Niente ragazzi, io direi che per questo video è tutto, vi lascio qui con la farm di grano bella in vista. Per questo video è tutto, se ancora non siete iscritti iscrivetevi, fate sapere ai vostri amici del canale, ditelo a tutti, parenti, zii, amici, cugini, prozii, cugini no, non si può dire, cugini di 20° grado se esistono. E spero che questo video vi sia piaciuto. Intanto qui c'è una zona di terra che andrò a togliere, una colonna di terra, e che farò magari anche qualche cosa. Ci rivediamo nel prossimo video ragazzi, bella a tutti!